Cazzo, finito il mano Oh cazzo L'ho avvelenato quello corazzato No, c'è il boss cattivo E ho poco mana pure Cazzo Portiamolo in giro Vai, vieni qua, vieni qua Tu colpisci l'interno No, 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 fanno venire nel campo aperto Ok Tu colpisci la spalla No, vieni qua, idiota Dai colpisci, colpisci Ho finito il mano Aspetta, facciamo così Ah, io do il colpo di grazia No, pattosto Ah, ha dato 5 a più di Da me, già, ottimo Ah, un bonus Sì Ancora ci sono un bel po' di crata aerei Sempre silenzio Faccio la plank Come prima Prima distruggi il bagarozzo E il formigaglio Sì, mi ricarico un po' di mana Sì, mi ricarico un po' di mana Sì, mi ricarico un po' di mana Ok, ok Ok, ok Ok, ok Ok, ok Ok, ok, ok Me ne lo scordavi No, hai attivato la trappola E poi io sono scappato Quando sei morto Aspetta, com'era questo? O cambia ogni gioco la sequenza? Era la stessa sequenza di prima E allora qual'era? Allora, quella in alto Questo, allora No, ho sbagliato Ok, allora, quello in alto E poi Uh No, non è quello Allora, il compasso Il globo E poi qual'era? I due Che palma, sbagliato Una sfiga terrificante Ok